Buongiorno a tutti, oggi torno con un video dedicato a quanto Apple ha annunciato il 19 maggio scorso, ossia nuove funzioni relative all'accessibilità Apple relativa a diversi dispositivi, computer, iPhone, iPad ed Apple Watch. La parte del leone la fa infatti una funzione dedicata proprio all'Apple Watch, ossia all'assistive touch che abbiamo già imparato a conoscere e ad utilizzare in ambito iPhone e iPad. Sulla base di questa innovazione che ritengo molto interessante, vi proporrò dei ragionamenti e delle riflessioni, ma non prima di avervi mostrato il video che segue. Quindi, buona visione, a dopo. Designed for individuals with limb differences, assistive touch is controlled through gestures, like clenching and pinching. For example, to stop a timer, double clench to activate assistive touch. Pinch your index finger and thumb to move focus to the stop button, then clench to confirm. In some applications, you can also use these gestures to perform quick actions. For example, to answer a call, you can double clench to immediately pick up. There are also additional controls for more complex navigation, like ending a workout. Double clench to bring up the action menu, pinch to move focus to the motion pointer, and clench to confirm. Now you can move your arm to hover the pointer over the edge to scroll the page. Then hover over the end button to stop the workout. The motion pointer can also be activated by simply shaking your hand. So that's assistive touch. With this new feature, we're able to open the doors to Apple Watch for even more people in a way that hasn't been possible before. Bene, il video l'avete visto. La domanda è, quella mano nel video è la mano di un disabile? La risposta è sicuramente no, o quantomeno non di un disabile che gestisce al 100% i suoi arti superiori. Probabilmente sarà anche la mano di una persona che ha solo più quella mano perché l'altra è stata amputata per un incidente o per qualunque altro motivo, ma quella mano è una mano che ha il pieno potenziale delle proprie capacità residue, quindi lavora al 100% delle proprie capacità residue. Facciamo un passo indietro su quanto già detto e ribadito in altre occasioni e forse anche nell'introduzione. Tutti coloro che hanno la possibilità di gestire perfettamente le mani non sono disabili nei confronti né dei computer né dei telefonini né dei tablet, ma neppure di tutto quell'hardware che viene utilizzato tramite le mani e che appartiene alla sfera dell'elettronica, dell'informatica, della domotica e di quant'altro. Quindi il disabile che ha il pieno utilizzo delle proprie mani non è un disabile nei confronti dell'ecosistema Apple. Quindi la mano che abbiamo visto nel video potrebbe anche appartenere ad un disabile reale, ad un disabile che magari è bloccato in carrozzina, ma che dal busto in su ha piena facoltà di utilizzare il proprio corpo e nello specifico la mano sinistra, con la quale ci dimostra la magnificenza dell'assistive touch per Apple Watch,
che sicuramente sarà una grande innovazione di cui beneficeranno tutti, senza limitazioni, non solo i disabili, ma tutte le persone che potranno avere il polso un Apple Watch. Perché? Perché ci saranno mille situazioni in cui una persona, uomo o donna, avranno la mano destra impegnata, ma dovranno agire sul proprio Apple Watch. Nell'articolo che vi segnalerò in descrizione ho presentato alcuni casi tipici, alcuni casi esempio per cui una persona potrebbe utilizzare l'assistive touch su Apple Watch sebbene non sia disabile. Provate ad immaginare un tecnico in cima ad un ripetitore che ha i guanti nelle mani ma che deve agire su un dispositivo che è touch. Fino ad oggi non poteva. Oggi, muovendo le dita in un certo modo, ruotando il polso in un certo modo, potrà trasferire quei comandi ad un sistema in grado di interpretarli e di agire di conseguenza. Potrebbe anche essere utilizzato dalla mano di una mamma che passeggia per la città e che con la mano destra tiene per mano il bimbo, magari ancora piccolo, per essere lasciato in piena città dove ci sono mille pericoli, ma quella mamma deve interagire con il suo Apple Watch. Ci sono mille casistiche in cui l'assistive touch per Apple Watch introdotto da Apple potrà essere utile a tantissime persone non disabili. Anzi, azzardo anche un'altra mia opinione. Il fatto che l'assistive touch per Apple Watch è prevalentemente destinato a chi non è disabile, perché i disabili, tra virgolette, quelli veri, per quelli veri intendo quelli che nei confronti dell'ecosistema Apple hanno impedimenti reali e quindi hanno limitazioni agli arti superiori, sarà una funzione scarsamente utilizzabile perché comunque io non potrei mai utilizzarla con le mie mani. Questa è la mia mano sinistra con una capacità d'azione che è limitata, mai potrei gestire quell'Apple Watch, ma non lo potrebbe gestire nemmeno il mio amico Alessandro, che non è distonico come me, ma ha una patologia che lo limita nei movimenti e anche nella velocità di quei movimenti. Molte altre persone che ho conosciuto, magari con patologie differenti, distrofici o di altra natura, continuano ad avere limitazioni nei movimenti. Quindi difficilmente quella funzione potrà essere utilizzata da chi ha degli impedimenti agli arti superiori, ossia coloro che sono realmente disabili nei confronti, come già detto, dell'ecosistema Apple, mentre invece ci sono quei disabili che sono magari bloccati in carrozzina, ma che non hanno limitazioni agli arti superiori, ne trarranno grande beneficio come ne potranno trarre grande beneficio tutte le altre persone.
Non per niente nella sezione accessibilità Apple, per esempio, c'è una bella immagine, se non l'hanno sostituita, di una ragazza che corre in carrozzina. Molti disabili fanno sport, uno di questi è proprio la corsa su carrozzine più o meno speciali, per motivi puramente agonistici o di diletto semplicemente. Bene, l'Apple Watch da anni ha funzioni dedicate agli sport per i disabili e come misura le capacità atletiche di chi non è disabile, le misura per chi è disabile e per chi svolge determinati sport magari non consueti, perché correre in carrozzina non è propriamente l'attività di tutti, lo fa chi non può magari correre in bicicletta, però c'è sempre chi fa quel dato tipo di sport anziché un altro. Il punto è sempre e comunque uno: le soluzioni che derivano dalle esigenze dei disabili non vanno a risolvere solamente le nostre problematiche, ma spesso risultano funzioni e soluzioni che offrono al mondo di chi non è disabile una comodità che altrimenti non avrebbe. Io ricordo di aver avuto un assistente personale per un certo periodo di tempo perché sostituiva per motivi di ferie Mariam, che avete conosciuto in un video precedente. Quella persona che era disabile, ma solamente perché gli avevano operato una gamba e gli avevano fatto un innesto sostituendo un osso con una protesi interna di qualche metallo di cui non ricordo il nome. Lei utilizzava l'iPhone e utilizzava l'assistive touch, ma l'assistive touch che lei utilizzava sull'iPhone non lo utilizzava perché era stata operata alla gamba, ma perché l'assistive touch per tutti, in mille circostanze, è una comodità, è uno strumento per fare in maniera più veloce quello che si potrebbe fare con più passaggi. È una soluzione che offre maggiore comodità, non è, a mio avviso non è pensata completamente bene, ci sarebbe migliorabile in alcuni aspetti, ma su questo argomento ci ritorneremo. Ma resta una funzione estremamente utile per tante persone. Semplicemente chi si trova bene ad utilizzare quelle scorciatoie ha uno strumento in più per gestire il proprio telefono. Semplice. Anziché premere due bottoni per spegnere lo schermo, si fanno due clic. Probabilmente è più comodo, tanto più se la mano è impegnata, se la mano deve girare velocemente, se la mano è più comoda fare due clic anziché sollevare un telefono per concludere l'operazione nel modo più classico e non assistivo. Quindi il concetto che ribadisco, poi chiudo, è che Apple il 19 maggio ha annunciato delle novità relative all'accessibilità estremamente interessanti.
alcune di queste saranno disponibili nell'arco dei mesi e probabilmente giungeranno a maturazione con i prossimi rilasci dei vari sistemi operativi. Resta il fatto che il sistema Apple ha acquisito ulteriori forme e strumenti di accessibilità e maturato ulteriormente, però adesso c'è la necessità di andare a colmare delle lacune che invece servono primariamente ai disabili, lacune che probabilmente semplicemente non sono state individuate dagli ingegneri di Apple, perché per individuarle devi essere disabile e lo devi essere anche in determinate modalità, quindi devi essere adeguatamente impedito all'utilizzo di sistemi Apple, perché altrimenti non hai la percezione di quello che manca. Semplicemente è una questione di conoscenza degli impedimenti all'utilizzo dei sistemi e dei dispositivi. Bene, spero che questa riflessione, questi ragionamenti siano valsi la comprensione che un mondo pensato per tutti è un mondo che si rivelerà giocoforza più utile in futuro, in quel futuro in cui tutti, anche non disabili oggi, potranno vivere dei depotenziamenti fisici anche solo dati dall'anzianità, dalla vecchiaia che incombe, e quindi pensare oggi il domani, ma pensarlo con dei criteri veramente validi, utili, e semplicemente sottoscrivere una polizza per il proprio futuro, e non mi sembra un'idea molto malvagia. Che ne dite? Bene, il video si conclude qui. Se avete un Apple Watch, iniziate ad allenare le dita e la rotazione del polso, perché quella funzione di assistive touch vi semplificherà di molto la vita in molte circostanze. Imparate ad utilizzarla e magari fatemi sapere quanto vi ha semplificato, magari anche solo in alcuni procedimenti, l'utilizzo di quel magico orologio che si chiama Apple Watch. Al prossimo video. Non dimenticate di iscrivervi al canale, se volete attivate la campanellina, così sarete avvisati di nuovi video che verranno caricati, e semplicemente al prossimo video.